BELLA A TUTTI RAGAZZI SON TORNATO A VERDE Oggi vlog con KMOTARD E oggi siamo qua con HSM Stiamo andando a lavare le moto Ho imparato a grattare Per chi seguiva i miei wheeling tutorial Opla Diteci, dite, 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 dite Dicetici, dicetici Dicetici Mangi i cesi Dicetici Allora scrivete nei commenti Scrivete nei commenti se volete Un altro wheeling tutorial Perché signori ho grattato la targa Ho grattato il codino anche L'ho grattato tipo due volte E poi mi sono schienato Ciao E niente Vediamoci qua All'Umbria Procediamo con la lavizzazione della moto Vediamo di a sto schifo Uuuu colte Ce l'acqua colta Adesimi B-Color Ghost Motor Seguiteli Mi raccomando E raga abbiamo lavato la moto Vi sono fermato qua a farla asciugare un po' Bella pulita Catena pulita Senza grasso Dopo da casa glielo metto State tranquilli So già a chi stai scrivendo E manca se non lo metti Adesso raga Andiamo a fare Un po' di pinne Però qualche giorno Potremmo Organizzare qualche giro con voi Con voi iscritti Magari in colma di Sormano Piuttosto che Sacro Monte Però a Sacro Monte Non è che sono tante belle strade Fateci sapere Nei commenti Dai ora vi sparo due penne Vi faccio Un mini tutorial Così Velocissimo Michele vi ricordate raga Che quando impennavo col TM Cioè era una roba assurda Non riuscivo a impennare Cioè tipo col TM Impennavo così Guarda vi faccio vedere Col TM così impennavo Così impennavo E Michele sembrava di aver fatto I chilometri Così facevo Oh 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 Io sono casato Mamma mia Adesso Adesso ho staginato un pro Ora vi tiro una bella grattatina Di targhetta Ne riesco a fare più di uno Campo Campo Di gas Questa moto qua Io dicevo che non ve l'ho fatta Vedere bene Anche perché qua Ci sono le mappature Adesso non so se entra da solo Io mi fermo sempre Aspetto un po' Proviamo a fare una partenza Ma con le partenze Sono ancora a scrauso Ecco io non ho capito Questa cosa qua Le mappe Lo stavo girando prima Se qualcuno lo sa Se mi devo fermare Se in corsa va Non lo so Se ottiene la frizione Non lo so E Un'altra cosa Senso le mappature Vuol dire che una volta Si può rimappare Diciamo E mettere due mappature Vabbè Chi sulle tempi Lo so Lo so Però volevo provare Se qualcuno ne sa qualcosa Scriva sotto i commenti Slow wheelie Alla prossima No, non fa casino Non fa casino E' tutto, ci vediamo al prossimo video E' la lago Ciao